7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 3, 20! Destra 3, tieni! Per sinistra 3, 30! Alla tabella, destra 2, 6, 50! Sinistra 5, 5, 5! Destra 6, no! Vai, molto sporco qui, a centro-sinistra tutto addosso, 50 a destra, in, sinistra 6, 20! Sinistra 6, sfiora, 50, destra 6, vai! 40, destra 5, 50 a sinistra idossati, alla casa, sfiora a sinistra, sfiora a sinistra, 20! Scicando in cresso-destra qui, 50! Alla casa, piede a destra, per, destra 6! 150 a sinistra idossati, lunghi, 150 a sinistra, lunghi, a centro-destra, alla casa, sinistra 4, secca! Dosso 4, 20! Sinistra 5, lunga, alla casa, dosso doppio, per, destra 6, colmezza, per, sfiora a sinistra, sfiora a sinistra qui, vai avanti! Barriera, ingresso, destro, sinistra 2! Sinistra 2, 50, accendo destro, alla casa, destra 3, 2 debbi, vai giù! Destra 3, 2 debbi, vai giù ancora, destro, 1 e 2! In sinistra 3, per, destra 3, no! Per, sinistra 3, tossata, 50! Accendo destro, tossato, 20! Destra 5, no, vai! Destra 5, no! Vai, lungo, 50! Sinistra 5, tossata, no! Subito, destra 5, 2 debbi! Destra 5, 2 debbi, vai! Scara a sinistra! Per, cento, destra 6, per, sfiora a sinistra, tossata, scicami, ingresso, destro, vai lungo, vai lungo! Stacca destro, destro, introverso destro! Fiega a sinistra, vai! Per, destra 6, subdosso, per, sinistra 6, 2 debbi, no! Allunga un po', 80, allunga, allunga, vai, vai, allunga! A rosso, destra 4, no! Destra 4, no! Per, sinistra 4, diventa 3, a rosso, diventa 3, a rosso, qui! Fiega a destra, suddosso, sinistra 6, compressa! Fiega a destra, 20, dosso 6, 30! Fiega a sinistra, scomposta! Agli alberi, sinistra 5, 50! Dosso 6, 20! Destra 4, secca! Cento sinistri, vai cento sinistri! E' il miglio, destra 3, allunga! Stacca forte! Destra 3! E' di destra 5, 30! Destra 4, per, sinistra 2! Destra 4, sinistra 2! 40! Destra 3, sconnesso! Mantendo sconnesso! In, sinistra 2, per, destra 4! Sinistra 2, per, destra 4! Per, sinistra 3! Sinistra 3, per, destra 4! Attenzione, gradino interno! Non dicevo! Per, sinistra 3! Per, destra 5, allunga! Destra 5, 30! Destra 5! Per, sinistra 3, apre! Per, sinistra 6, 40! Al muro! Sinistra 4, sporca! Allunga un po'! Allunga ancora! Per, destra 5! Diventa 4, arreil! Chiudi là! Per, sinistra 6! Sconnesso esterno! Arreil! Destra 5! Vai! Allunga, vai! Sinistra 6! Arreil! Destra 5, vai! Cento sconnessi! Allunga 100! Anticipa! Imposta destra 3 tieni! Per, sinistra 4 più! 20! Destra 5! 50! Sinistra 6, 30! Destra 6, 40! Arreil! Sinistra 5! Diventa 4, rovescio! Paletta! Destra 6! Diventa 5 ai paletti! Subito! Sinistra 3 lunga, 20! Allunga un po'! 20! Sinistra 3! Oh! 20 per destra 4! Sinistra 3 per destra 4! Vai! Concentrato! Destra 4, 80! Sacrifica! Destra 6! Imposta! Sinistra 2! Destra 6! Sinistra 2! In! Destra 4 sconnesso! Chiude 3! 20! Sinistra 5! 20! Sinistra 5! 50 destri! Arreil! Sinistra 5! 30! Destra 4! 30! Destra 4! 20! Alla 7! Sinistra 3 lunga lunga! Palla piena! Palla piena di terza! Di terza piena! Vai! 50! Allunga! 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 50! Destra 1! 50! Non tiene! Destra 6! Scivola un po'! Destra 6! 30! Destra 2! 30! Sinistra 2! 30! Destra 1! 20! Sinistra 2! Gira! Tienila! Per destra 4! Apre! Tienila qui! Tienila! Sinistra 4! Apre! Destra 4! Apre! 40! 40! Valetto! Destra 4! Mino! Mino! Destra 6! Tratto veloce! Vai! 40! Oh! Non è 6! Non è 6! È 4! 40! Sinistra 3! Destra 6! 40! Sinistra 3! 40! Sinistra 5! Lunga lunga vai! 20! Destra 4! 80! Sconnessa! Tienila destra! Destra 4! Centro al paletto! 50! Destra 3! 50! Destra 3! 40! Array! Sinistra 2! Scende! 20! Destra 5! Array! Di venta 4! 20! Sinistra 3! Accendo a sinistra Tossato! Fine! Quella curva là è 4! Ok! Ok!